Di oggi, puntata dedicata, lo avete visto, al mare. Restiamo in mare per parlare dei foraminiferi, che sono piccoli organismi marini che rischiano di scomparire a causa, anche in questo caso, delle microplastiche in acqua, un fenomeno che rischia di compromettere il ciclo vitale delle specie e il loro compito di regolare l'ecosistema globale. Vediamo questo servizio di Roberta Ebau. Rischiano di scomparire entro il 2100, compromettendo così l'equilibrio dell'ecosistema e la biodiversità. È più che mai urgente difendere la sopravvivenza dei foraminiferi, piccoli organismi marini unicellulari minacciati dalle microplastiche disperse negli oceani. Si tratta di protozoi, il cibo per numerose altre specie. Sono degli organismi fondamentali perché permettono di ricostruire la storia passata e anche di prevedere quelle che sono le evoluzioni future. In particolare, i foraminiferi creano dei gusci, delle conchigliette. Guardate che è pieno: se andiamo al Poetto e camminiamo sulla sabbia senza accorgercene, ci camminiamo sopra perché sono più piccoli di 1 mm di solito. Però con un occhio esperto si possono riconoscere tra i grani della sabbia. Questo guscio che loro producono è fatto di carbonato di calcio, quindi in qualche modo partecipa al riassorbimento dell'eccesso di anidride carbonica nell'atmosfera. Sugli effetti dell'inquinamento chimico combinato con l'acidificazione delle acque è stata condotta una ricerca dell'Università di Cagliari in collaborazione con altri atenei. Lo studio è stato pubblicato su una rivista internazionale. Il messaggio che vogliamo portare attraverso quest'articolo è che i foraminiferi, che sono organismi unicellulari marini che vivono nel sedimento, svolgono un ruolo fondamentale nell'ecosistema marino. La loro abbondanza e la loro diversità sono degli elementi essenziali per quanto riguarda la resilienza degli ecosistemi marini rispetto ai cambiamenti climatici e ambientali globali. Il futuro dell'ecosistema, ogni persona in ogni angolo della Terra può contribuire a preservarne l'integrità.